Facciamo così, tu fai le domande là. Ah ok, oddio, posso che ti chiedo? Non lo so, vai. Come ti chiami? Vai, vai, vai. Fai la finta di essere di Sicanta.com, Junior. Ma devo dire anche un buongiorno. Oddio, ma dai. Vai. Buongiorno a tutti. Com'è che si chiama? Sicanta.com, Junior. Ok. Oggi siamo qui su Sicanta.com, Junior, con? Francesca. Cognome? Gottardi. Età? Giananni. Tanti, troppi. Da quanto canti? Da moltissimo, ho questa passione, ho partecipato a molti concerti, ho vinto anche qualche Sanremo. Ciao mamma. Ma non mi piace vantarmi. Sono bravissima, però non mi piace vantarmi. Cosa ti chiedo? Questa? Come ti chiami? Chiara. Quanti anni hai? Undici. E cosa ci canti? Vivo per lei. Hai partecipato a Sanremo? No. Allora non meriti di starmi accanto. Sta scherzando! Siamo già diventate grandi amiche. Vivo per lei e... Buona fortuna! Buona fortuna... Tampo! Да. Viva per lei da quando sai, la prima volta l'ho incontrata. Non mi ricordo com'è ma è entrata dentro e c'è restata Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima Vivo per lei e non è un peso Vivo per lei anch'io lo sai e tu non esserne geloso Lei è di tutti quelli che hanno un bisogno sempre acceso Come una stella in camera di chi è da sola adesso sa Che anche per lui per questo io vivo per lei Vivo per lei che spesso sa essere dolce e sensuale A volte picchi in testa ma è un pugno che non fa mai male Vivo per lei e non so mi fa dire di città in città Soffino un po' ma almeno io vivo Con piacere estremo crescere Si espande e l'amore produce Vivo per lei e nient'altro ho e quanti altri incontrerò Come una stella in città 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 in citt